Ciao Dario, innanzitutto benvenuto a questa intervista per i 20 anni della Trackstorm. Siamo qua nella tua Ostia. Ci racconti com'è nata la storia d'Amnesis? Praticamente proprio qui a Ostia che specialmente durante la fine degli anni 90 l'hardcore andava di moda e c'erano molte feste a Roma e ov- ovviamente moltissimi artisti che ancora oggi operano e diciamo che grazie a loro comprando i loro dischi, ascoltando le loro interviste in radio mi si è aperto un mondo. In particolare ricordo c'era Impulse Factory, Tree Village, ancora prima c'era Walter One, ovviamente Tommy Knocker, Hardcore Terrorist che poi diventa Mad Dog. E grazie a loro mi sono interessato al mondo dell'hardcore. Ho scoperto un negozio di dischi qui a Ostia che si chiamava Remix e praticamente dicevo ai miei genitori che andavo a studiare, invece scappavo di casa, prendevo 2 autobus e andavo lì a comprarmi i dischi con i pochi spicci che riuscivo a raccimolare. E niente, poi da lì compri un disco, ne compri due, compri le compilation, vedi che c'è veramente tutto un mondo ampio e lì dici cavolo, arriverà anche il giorno che manderò un demo. In pochissimo tempo ho subito pensato che la produzione e produrre musica elettronica sarebbe diventato poi il mio lavoro. Hai accennato al discorso del tuo rapporto breve con la Trackstorm attraverso Impulse Factory e Impulse Records. Ci vuoi raccontare di più appunto del tuo rapporto con questa etichetta e soprattutto il tuo rapporto con Max, The Stunned Guys? Nel 2002 conobbi Max e Giangi al Virus Records Shop che stava Re Bibbia, vicino al carcere. Era praticamente il negozio di Alessio Freddy K, un DJ techno. E praticamente in quell'occasione la Trackstorm si era radunata lì perché presentavano Trackstorm Power 2002, compilation famosa che girava in quell'epoca, in quegli anni. E io andai lì e conobbi Max, Giangi, scambiammo 4 chiacchiere così e niente, abbiamo fatto un paio di foto insieme e niente, poi ovviamente non mi aspettavo che poi dopo 2 anni, dopo 2 o 3 anni andassi poi su a Milano a conoscerli, diciamo, in maniera più intima e a stare in studio lì con loro. Anche se diciamo con Max c'è un rapporto un po' diverso rispetto agli altri colleghi, perché con Max ci litigo quasi sempre, ormai a 10 anni ci litigo, quindi perché dal punto di vista musicale, sai, ti trovi che tu hai delle idee che stanno un po' più avanti e magari non le riescono a capire subito, quindi diciamo ti trovi a discutere e poi alla fine si trova sempre un accordo, ma quello è il bello della musica, cioè il confronto. Poi con ogni collega ho un rapporto diverso, o più personale, meno personale, comunque ognuno di loro ha fatto in modo, ha fatto un qualcosa e in ogni pezzo mi ha lasciato, almeno per quanto riguarda me, mi ha lasciato un piccolo messaggio. Ovviamente non era diretto a me, ma l'ho sentito io. Quindi come poteva essere un vocal, come poteva essere un suono, una melodia, e quella è stata la chiave per aprire la mia porta. Ci racconti qualche storia particolare di questi anni in Trackstorm, qualcosa che si possa dire, che ti è capitato in questi anni di Trackstorm? Beh, andiamo un po' più sul serio, va. No, beh, praticamente
La cosa interessante è come ho conosciuto Alien T, Marco. Praticamente lui da Campobasso veniva a Re Bibbia a Roma a comprarsi i dischi. Faceva un ragazzo che si fa 3-4 ore di treno per venire a Roma a comprarsi i dischi hardcore. Ho detto, vabbè, questo è un pazzo. E niente, cioè con lui è stata sempre un'avventura, diciamo. Poi ogni volta che ci vedevamo era sempre rave, andavamo in giro in città a fare casino insieme, sai, quando uno è più ragazzino. Poi diciamo ci siamo fatti anche le prime feste su al nord Italia insieme, e viaggiavamo in treno, prendevamo l'autobus insieme, fantastico, cioè diciamo che lui mi ha fatto vivere l'hardcore più da party people, diciamo. Lui me l'ha fatta vivere più sotto quel punto di vista, perché diciamo io già mi ero chiuso mi ero chiuso sulla strada delle produzioni già da ragazzino, come spiegavo prima, mentre invece lui mi ha dato questa opportunità di vedere la musica elettronica come visitatore e come la persona che va nel club e si diverte e balla, diciamo, party people. E quindi che cazzo te devo di più? Parliamo di musica. Ci hai viziato con capolavori come Mainstream Nitro, Worldwide Crisis, Big Bang, l'ultimo, Elevation, Refly. Qual è quella che ti ha dato più successo? Invece quale reputi la migliore dal punto di vista tecnico? Allora, il brano che probabilmente mi ha portato più successo nel mondo è stato Refly. E poi ovviamente anche The Purest, Worldwide Crisis, un po' tutti i brani che ho prodotto hanno un loro perché, hanno una loro idea, e sono stati prodotti praticamente in periodi precisi della mia vita, quindi in ogni periodo in cui ho prodotto un brano c'è un qualcosa che mi è successo, delle cose, delle persone che mi giravano intorno, quindi ogni brano ha il suo significato. E poi dal punto di vista tecnico, il brano che mi dà più soddisfazione è il penultimo, Shockwave, il quale ho raggiunto degli obiettivi molto alti che mi ero prefissato, specialmente sound design, e idea e innovazione, ovviamente sempre tra virgolette. E poi come ripeto, alla fine sono il pubblico che decide il brano che lo rappresenti. Hai parlato appunto delle tue tracce, sei un artista che nel panorama hardcore sei unico per qualità, per sound design e soprattutto per idee, sei innovativo. Da dove ti viene tutta questa voglia e queste idee di fare questa musica? Vuoi sapere i miei segreti? No, non c'è nessun segreto, praticamente cerco di prendere ispirazione da tutto quello che mi gira intorno, gli amici, le persone che incontro, la frase di un film, anche se parliamo io e te, in quel momento mi dici una cosa che mi può far accendere la lampadina, no? Prendo spunto da altra musica, ovviamente, ascolto molta musica e tutte le mie idee vengono da, come ripeto, tutto ciò che mi gira intorno, e poi ovviamente anche da alcune situazioni personali, i momenti che passo durante un certo periodo, e cerco di
buttare fuori ciò che ho dentro ed esprimerlo con la musica e con i suoni, che è una cosa molto difficile ovviamente, che magari non tutti riescono a percepire. Appunto la Trackstorm quest'anno compie 20 anni. Come vedi la Trackstorm fra 10 anni e come vedi Amnesis fra 10 anni? La Trackstorm è sempre stata un'etichetta con artisti vari, pazzi, e ognuno ha mantenuto sempre il suo stile. E ovviamente è una delle poche etichette, e negli ultimi anni l'unica etichetta in cui diciamo abbiamo la libertà di fare ciò che vogliamo. Probabilmente alcuni brani usciti su Trackstorm non sarebbero mai usciti su altri label, perché sono magari troppo quadrate, seguono un certo piano di marketing, non lo so, ma sicuramente la Trackstorm negli ultimi anni è l'etichetta più varia nell'ambito hardcore e azzarderei dire anche hard dance, perché comunque ha pubblicato brani che sono stati suonati anche fuori dalla scena hardcore e in altri contesti, hardstyle, raw style, hard dance, quindi probabilmente tra 10 anni continuerà ad espandersi e se noi produttori continuiamo a fare musica originale con idee originali e sound fico, cool, all'avanguardia, come lo vuoi chiamare tu, sicuramente i nuovi ragazzi saranno sicuramente attratti e vorranno sicuramente provare a lavorare con noi nel futuro, non lo so. Ognuno poi sceglie la sua strada. Io l'ho scelta la mia. Nonostante la tua giovane età, abbiamo appunto detto, ormai sei un veterano in questo genere musicale, in questo panorama, e oltre alle tantissime tracce, tantissime EP, non mancano di certo i festival dove hai partecipato e soprattutto gli anthem. Ricordiamo ad esempio l'anthem del Master of Hardcore insieme a The Stunned Guys, l'anthem del Nightmare, senza dimenticare poi gli ultimi, l'anthem dell'Hard Shock e l'anthem dell'Harmony of Hardcore. Quale di questi eventi è stato quello più desiderato e più atteso, e quale invece quello che ti ha divertito di più? Tutti i festival che hai citato mi hanno dato grandissima soddisfazione e mi sono divertito moltissimo. E ovviamente c'è stato un po' di stress mentre producevo gli anthem di questi festival, perché comunque è la colonna sonora del festival e devi comunque cercare di capire come farlo e le decisioni da prendere. E sto in studio a lavorare altri pezzi, altra musica, altri suoni, altre casse, altro rumore, altre melodie, altri testi da combinaguai. No, beh, seriamente ho altri progetti, sto lavorando su remix di un pezzo famosissimo per un collega / fratello, e due collaborazioni, e ho una valanga di demo da chiudere, come sempre. Quindi preparatevi al peggio. Dario, io ti ringrazio per questa intervista e auguri anche a te per questi 20 anni di Trackstorm, perché te li meriti. Grazie a voi. Ciao!